Intanto vediamo già delle difficoltà in frazione di 24 secondi da parte di Cividale e viceversa un errore al tiro di Udine Rota sbaglia la conclusione, non controlla Terry quindi extra possesso per Cividale e Redivo un po' in ritardo alla difesa di Udine e arriva al primo canestro della partita con una tripla di Lucio e Redivo Un po' di agitazione e c'è un'ottima difesa dall'altra parte C'è sicuramente tensione da ambo le parti E Redivo fa due su due Ricordiamo, insomma, parliamo di un giocatore che fa parte della nazionale argentina Che prova subito a reagire Attacca Cividale con dell'agnello da Rota Pepper, la palla rimane sul perimetro Adesso Redivo in penetrazione Fattuta la difesa, altri due punti Otto punti per Redivo Vedi come tutti e cinque i giocatori di Cividale fossero dentro l'area dei tre secondi Quindi è proprio una scelta chiara questa Qua ha dimenticato Redivo che non sbaglia Non si fa pregare Adesso Cividale in contropiede, 4 contro 3 Prova a approfittarne Redivo da dell'agnello Rientra Udine Si accoppia con Esposito con Esposito Redivo Prima di Gentile Canestrone di Redivo, seconda tripla per lui Importante con questo nuovo progetto iniziato tre anni fa È chiaro che oggi è una partita che racchiude molti significati E Naldi Terri non riesce a rubare questo rimbalzo in attacco Possesso Cividale che ha meno otto Redivo da tre punti Mamma mia Lucio Redivo Esce Brisco su Redivo Alza la parabola, c'è il fallo di Brisco che se ne accusa subito, è il primo per lui Esterni Caricandosi di falli immediatamente Redivo segna al primo Due su due Infatti È stato un misunderstanding comunicativo Stoppata di Gaspardo su Pepper Che ha catturato l'imbalzo in attacco Redivo tutto solo da tre Meno uno Canestrone di Redivo 70-67 Più tre Udine Per Gentile undici punti Il doppia cifra anche lui Per lui Redivo ancora da lontanissimo Parità 70 Come sappiamo benissimo È un'arma importante Che è già pronto a tornare in campo Comunque Gentile 8-4-8-0 Un minuto e dieci Ultimi 70 secondi di questa partita C'è il blocco di De Lagnello Brisco rimane su Redivo Alza le braccia Redivo Che canestro di Redivo E qua non si può dire niente Non si può dire niente a Brisco Non si può dire niente a Difesa di Udine Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti